2, 4, 6, 7 2, 4, 6, 7 si Monica, ci sta, Stefano state troppo indietro, voi potete prendere fino qua la qua potete avvicinarvi io mi faccio un balluccio ma l'ho detto, state fino qua, potete andare più avanti allora, siamo pronti, state pronti? molla un po' primavera, molla un po' ci siamo, ci siamo? attenzione a favore abbassiamoci tutti, abbassiamoci facciamo vedere agli altri attenzioni partiti e la rivincita come prima l'estate si avvantaggia all'inizio, strattona, strattona ancora strattona ancora vediamo qua, al limite resiste la primavera siamo al limite siamo al limite paolone casca sopra in questo momento stop l'estate l'estate si aggiudica la prima